Lutti, metti da fuori, Lutti. Mortiere! Mortiere! Gall��! Alla prima! Sono lì, sono. Su! Vada lì, basta. потому che io sono pazienti maggiore? maggiore onci onci ah che voglio che utili non ci sono erbite No, no, no No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no E' giù a gol! E' giù a gol! E' giù a gol! E' giù a gol! Ci tocco dai! Che non è giù a gol! Che non è giù a gol? E' giù a gol! E' giù a gol! Pietro! Pietro! Pietro lada a me! Stretti! C'è da vittorio che poi di niente? Muto noi! Stretti! Noi! E' giù! C'è lo sa! E' giù! E' giù! All'ottavo! A diretta! E' giù! E' giù! A buon' lo fa! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.